Se dico carnevale dici libertà di essere, fatica, diversità, e dico gioia, felicità e anche noi da Castellana quando Putignano chiama rispondiamo per forza, ci siamo. Tutti devono ridere, ogni scherzo vale. Tutta l'allegria e la gioia che vediamo nel volto dei bambini, dei grandi e pure dei vecchi perché il carnevale unisce i cuori di vecchi e gioventù. Divertimento, festa, spazio, tutto. Festa, è fantasia, allegria, gioia, divertimento. Divertimento. Felicità. È bellissimo il carnevale, è divertentissimo, è gioia, è felicità, è voglia di parlare con gli altri e ballare con gli altri. Carnevale è divertimento, è tutto per noi. Pudignano. Gioia. Divertimento. Un ricordo sul carnevale, lo vuoi condividere con noi? Il vestito da olandessina fatto dalla mia mamma e dalla mia nonna. Sono tanti i ricordi, dal 1988 che sfilo, sono arrivato a 28 anni, quindi dall'età di un anno, quello più bello quando ho iniziato a fare questo, quando ho iniziato a fare questo nel 2013. Quando ero bambina mia madre vi vestiva da Pagliacci. Un ricordo del carnevale, questa bella giornata e tutta questa bella gente e tutta la gente che si diverte. Io poi che sono uno dei vecchi maestri cartapestai, questo è il mio 45esimo anno, quindi di queste cose, di queste belle giornate ne ho viste tante e spero che ancora ne vediamo ancora. Senti, questa è la prima volta al carnevale di Pudignano ed è bellissimo, è molto divertente, è colorato, non me l'aspettavo. Io ce ne ho tanti perché sfilo da quando ho due anni. Il colore, la magia, tutti gli anni è una magia. Ero piccolina quando mi ricordo fermavo sul marciapiede a guardare queste sfilate e quindi questa cosa mi è rimasta, mi è rimasta molto. E' cambiato il carnevale da allora, però la gioia di viverlo è rimasta sempre uguale.